Ripassiamo insieme Warlords. È un ballo di 64 tempi su due muri. C'è un unico tag di 16 tempi e il tag si trova dopo 16 tempi del quinto muro. Iniziamo con i passi. Rock, cross shuffle, rock, cross shuffle. And heel and touch, toe strut, kick ball change, toe strut, weave a sinistra, incrocio, apro, sailor step, sailor step. Giro di un quarto, kick, coaster step, monterei, rumba, apro insieme davanti, touch, apro insieme indietro, touch. Passo, giro di tre quarti, shuffle in avanti, rolling, vine, touch, rolling, vine, touch, shuffle indietro, coaster step, step, kick, out, out, in, in, step, step, out, out, in, in. C'è da dire che sullo step sheet non ci sono i clap, alla fine del rolling vine, ma in pista si usa farli. Vedete voi cosa preferite. Adesso lo facciamo con il conteggio. 7, 8, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. And 1 and 2, 3, 4, 5 and 6, 7, 8. 1, 2, 3, 4, 5 and 6, 7 and 8. 1, 2, 3 and 4, 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3, 4, 5 and 6, 7 and 8. 1, 2 and 3 and 4, 5, 6 and 7 and 8. Guardiamo insieme il tag adesso. Il tag inizia così, passo di destra, sinistra, passo di destra, giro di un quarto. Destra, sinistra, passo di destra, giro di un quarto. Stessa cosa e ancora stessa cosa per finire nel muro iniziale. Ok? Facciamo il tag con il conteggio. 7, 8, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Vi ricordo che sul terzo muro la musica raddoppia di velocità. Quindi stiamo attenti. Divertitevi! Vi ricordo che sul terzo muro la musica raddoppia di velocità. Vi ricordo che sul terzo muro la musica raddoppia di velocità. La musica raddoppia di velocità è straordinaria. Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti.